Ho una vera tigra e al suo inseguimento Zilli, sei uno stupido, così sei troppo coraggioso Togliti dai piedi imbecille Accidenti, doppio e triplo accidenti E no, startene lì impalato, andiamo a prendere un altro aereo e catturiamo quel piccione Allora, Clunk, cosa sono queste stupide cose che hai messo sugli aerei? Ah, quelli sono dei coloraggeli Cosa ha detto, cosa ha detto? Ha detto che la sua ultima invenzione è un nuovo generatore di cococorrente Non toccare una di calcare gol E la gente serviva per il piccione e adesso tu l'hai rovinato Non l'avevi capito che non dovevi toccarlo No, accidenti a me Zilli, indietro, indietro Insomma, chi ha il capo dello squadrone qui? Zilli! Tu sarai il capo dello squadrone, Dusterly Ma io ho deciso di catturare quel piccione da solo Sto colpo ed è finito Ecco che arriva ragazzi Dategli addosso! Accidenti, doppia, tripla, accidenti! Butler! Fa qualcosa! Se ti salvo me la dai la medaglia? Va bene, va bene, ti darò per premio una medaglia. Questa qui. Questa qui. Questa grande. Sì, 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 sì. Mamma, che bella, eh? Dammi quella medaglia, pezzo d'idiota! Non guarda questo, prima mi dà la medaglia, però riguarda un canto. Zilli, ci stai combinando più guai adesso che sei coraggioso che prima quando eri un gran fifone. Eh, per cui bisognerà fare qualcosa per farti ritornare come prima. Dottore, è possibile farlo ritornare fifone? Certamente, ma basterà una semplice ripnotizzazione. Oh no, mi piace essere coraggioso. Non voglio che mi facciate ridiventare un vigliaccone, eh! Tu ora stai fermo qui e guardi quell'orologio. È un ordine! Proceda pure, dottore. Voi siete un fifone. Voi siete un super fifone. Voi siete un super, super fifone, vigliaccone. Eh, il piccione! Forza, andiamo! Oh, paura! Io bene sto qui a fare la guardia all'ancar. Io rimango qui e ti aiuto.